Stamani nel centro storico di Portogruaro sono stati affissi alcuni manifesti che ritraggono un signore mentre porta sulle spalle la custodia di un voluminoso strumento musicale. La foto è accompagnata da uno slogan alquanto singolare: "Non basta una custodia per fare un musicista, vive i pittori". In Piazza della Repubblica abbiamo avuto la possibilità di intervistare gli autori di questa provocatoria iniziativa, il critico d'arte Boris Brollo ed il pittore Domenico Castaldi, che ha prestato la sua immagine per realizzare questo manifesto. Lui è l'artista Domenico Castaldi, professore presso una nostra scuola media, che ha fatto quella che si dice una performance artistica, cioè ha fatto un lavoro concettuale, ha preso una fotografia sua con uno strumento, la scatola, e quindi l'ingombro di uno strumento musicale, e se l'è messo in spalla facendosi fotografare e dicendo che appunto non basta una custodia per essere musicisti. E quindi è come per un artista un grande pennello non fa un grande pittore, insomma. Quindi è un po' una messa in discussione dei nostri giovani musicisti. Adesso lui ti dirà il resto. Iniziativa provocatoria, ma nel senso di dire parliamone. Noi d'estate qui abbiamo l'estate musicale, siamo contentissimi, la città di Portogruaro è fiera di questo, ma ogni anno ci si dimentica dei pittori, degli altri artisti, cioè delle altre problematiche artistiche, e il mio è un pensiero, una provocazione affinché quando si fanno queste iniziative si cerca di coinvolgere tutte le altre arti, in modo tale che Portogruaro non diventa solo una città musicale, ma come il buon Russolo insegna, è vero la musica, ma anche Russolo utilizzava la pittura, che oggi quella di Russolo è importantissima. Quindi vorrei un rapporto, non dico privilegiato, ma quantomeno per essere consultati i pittori, discutere la questione e coinvolgere tutte le... Ma lei ha già avuto dei contatti con l'amministrazione comunale oppure no? No, all'amministrazione comunale io ritengo che non ha bisogno di contatti, perché i contatti noi li chiediamo di volta in volta che abbiamo delle esigenze, ma l'amministrazione comunale dovrebbe preoccuparsi di tutto quello che delle forze che esistono a Portogruaro, e quindi di una conoscenza che a Portogruaro esistono degli artisti, e che è lungimirante anche l'idea di pensare che ci sono degli artisti che hanno bisogno anche di essere valorizzati in questo caso. Non parlo di me in modo in prima persona, ma la mia è una provocazione per un coinvolgimento di qualità, di forze che esistono a Portogruaro. La galleria sono anni che inizia a fare dei lavori che in qualche modo valorizzano soprattutto una pittura che chiaramente e giustamente è il direttore che sceglie, però evidentemente quando gli artisti locali fanno delle proposte, quando gli artisti locali chiedono uno spazio, purtroppo non ce n'è, perché c'è già una scaletta, un'idea del direttore. Questo è comprensibile, però bisogna che si entri nella logica che prima di organizzare un direttore artistico quello che decide di fare, è bene anche coinvolgere un po' la cultura locale. E io personalmente ho proposto delle attività, ma chi è venuto prima e dopo, adesso la Chiara Tavella, praticamente ha fatto una sua scelta indipendentemente da quello che è la realtà di Portogruaro, nel bene e nel male, ripeto. Quindi lei dice che non c'è un sondaggio sufficiente, esatto, di queste persone? Soprattutto un coinvolgimento. Cioè, sembra che la cultura locale sia destinata a una sola persona che decide se fare o non fare. Questo non mi sembra una questione democratica. Boris, tu volevi aggiungere qualcosa? Sì, io dico questo rispetto a questa vicenda, che secondo me non è tanto una questione di cambiare il direttore dei mulini, perché è ovvio che ogni direttore porterà un suo programma e quindi porterà i suoi amici evidentemente o le sue conoscenze, come è naturale fare. Qui il ragionamento è che nessuno di questi ha guardato alla città,
Cioè, il problema è che non si fanno le mostre per la città, ma si fanno le mostre per se stessi, per il proprio programma, e quindi sottovalutando la città, sottovalutando l'interesse collettivo e generale, che invece è quello che bisogna sollecitare per crescere. Quindi rispetto a questo credo che gli ultimi 2 direttori siano un fallimento tutto sommato della città.